Ma siete sicuri? Ah ma ci sei anche te allora? Ci sei anche te? E anch'io? Boh, almeno siamo in due? Ah in tre, bene! Il vecchio e i due giovani, neanche raddoppiare la vostra età arrivate la mia! Dai dai, andiamo, fatemi strada che io vi seguo, avanti che io vi seguo, i vecchi dietro, i giovani avanti, vai, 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 uccidi! Grazie a tutti! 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 una qua e una qua, porca trota, le gambe, una lanca e una qua.